E' buona la terza per Giacomo Cretti che dopo due secondi posti consecutivi alle spalle prima di Cristian Coccoli e poi di Alessio Pazzolari riesce a salire sul primo gradino del podio conquistando la maglia di campione regionale su pista indoor. Sicuramente sono molto soddisfatto perché era già due volte che cercavo di vincere la maglia di campione regionale in pista indoor e finalmente sabato sono riuscito a vincere la maglia. Un'esperienza quella su pista che sta regalando tante soddisfazioni al giovane portacolori del Bar Blanco che sta sperimentando la sua polivalenza. Dopo le fatiche della stagione su strada e qualche prova nel ciclo cross infatti Giacomo Cretti aveva già vinto la prestigiosa 3 serie del Garda e al velodromo di Montichiari ha bissato il successo proprio in occasione della prova regionale confermando feeling e predisposizione con le gare su pista. Ma pratico la pista a Montichiari da due inverni ormai e è molto utile secondo me perché oltre a tenermi allenato durante l'inverno mi aumenta le caratteristiche di involata soprattutto infatti nel 2010 ho ottenuto 4 vittorie e 4 secondi posti tutti e 8 in volata. Gare su pista che gli hanno regalato qualcosa nello sprint ma è in salita che Giacomo Cretti vuol tornare a fare la differenza visto che questa stagione negli arrivi in quota ha potuto vantare solo i due quarti posti delle gare di casa. L'atleta del Bar Blanco quindi mette nel mirino i prossimi appuntamenti. Ma adesso stacco la spina per 20 giorni circa dopo ci saranno forse ancora due gare a marzo una in pista e una quasi sicuramente a Monaco dove andremo perché siamo stati selezionati e poi invece il 3 aprile iniziano le gare e la prima è a Calusco d'Adda poi successivamente ci saranno quelle di mio papà al 25 aprile e ad agosto c'è quella di Rogno che cercherò di far bene in quelle. Ad aprile al via della nuova stagione Giacomo Cretti sarà un secondo anno tra gli esordienti e quindi dopo un po' di riposo c'è da preparare quella che si spera sia la stagione della consacrazione con una maglia in più da difendere.